La sfida è qui, il cuore batte forte, un solo tiro cambia la sorte. Penalty, il gioco si decide qui. Penalty, emozioni fino all'ultimo sì. Penalty, ogni istante è magia. Penalty, la vittoria è energia. Penalty. Il grande appuntamento con i Penalty Awards. Vi aspetto a Caltanissetta il 16 giugno alle ore 16 con ingresso gratuito presso il Teatro Regina Margherita. Sarà un appuntamento straordinario. Sì, no, siamo contenti, abbiamo fatto un grande percorso, adesso ci prepariamo per queste due partite andata e ritorno, ma sempre come abbiamo fatto tutto l'anno, giorno per giorno, allenarsi sempre al massimo e basta. Sono molto contento perché in questi 6 mesi abbiamo fatto delle buone cose, dal primo giorno che sono arrivati i ragazzi mi hanno dato tutto dal primo giorno, si sono sempre impegnati in allenamento, hanno creduto in quello che io volevo portare alla squadra e i risultati si sono visti. Dobbiamo ricordarci che è sempre una neopromossa, l'anno scorso ha vinto il campionato di promozione, quest'anno sta lottando per provare a vincere il campionato di eccellenza, quindi non direi proprio una favola perché è una società che ha voglia di fare bene, è una società seria, una società sana, tutti vogliono dare il massimo per il Camarat e quando ci sono queste cose si può far solo bene. Ogni partita per noi deve essere una finale, sì è vero che queste partite è diverse perché ci sarà andata e ritorno, ma noi dobbiamo pensare prima alla partita fuori casa e poi penseremo a quella in casa. Io quando sto qui, gente genuina, gente che vuole bene a tutti, un piccolo paese dove è veramente bello stare. Sappiamo che non l'ha mai fatta il Camarat e noi ci proveremo e vedremo come andrà a finire. La compattezza, il gruppo, ma non è la classica frase che si deve dire sempre. Abbiamo veramente creato una famiglia dal presidente al magazziniere, quindi siamo veramente una bella famiglia e vogliamo stare bene insieme. Ma io do sempre merito ai ragazzi perché i ragazzi poi vanno in campo. Io posso dire che il primo giorno che sono arrivato alla prima intervista ho detto voglio costruire una mentalità vincente che fino all'ultimo, fino al 90esimo la squadra deve sempre crederci e così hanno fatto i ragazzi. Sì, certo, siamo pronti, abbiamo quell'obiettivo, quel sogno da fare e lotteremo per raggiungerlo. È una squadra giovane, è una squadra che ha fame di vincere, ha fame di fare bene. È stata una stagione molto felice. Un po' complicata all'inizio perché era un'esperienza nuova che mai ho giocato questa categoria dell'eccellenza, prima volta, secondo anno in Italia, però alla fine diciamo che è un percorso bello. Siamo prontissimi, non vediamo l'ora di andare in Calabria per giocarci le nostre carte, ci alleniamo ogni giorno a 1000 e siamo prontissimi per questi playoff. Siamo un gruppo di amici e che ci alleniamo forte ogni giorno e siamo un gruppo fantastico. Io sono arrivato un po' più tardi degli altri miei compagni, però è stata una stagione sicuramente da ricordare, che ci ricorderemo penso ognuno di noi per le prossime stagioni. Niente, una favola. Noi ci prepariamo al meglio come abbiamo sempre fatto per ogni partita, per noi è l'ennesima finale della stagione. A differenza delle altre durerà 180 minuti, ma noi cercheremo di andare in Calabria a fare il risultato. Noi a dicembre eravamo, mi sembra, quintultimi, avevamo 20 punti e poi in 15, in 16 partite abbiamo fatto qualcosa di straordinario. Abbiamo recuperato non so quanti punti al Marsala che era secondo e ora siamo approdati anche alla fase nazionale dei playoff. Siamo molto orgogliosi perché è frutto di un grande lavoro dalla società al mister. Crediamo in questo progetto. Non abbiamo l'assillo di vincere assolutamente per forza perché i programmi erano altri. Diciamo che la stagione è iniziata in maniera un po' particolare, a dicembre abbiamo cambiato
il modo di intendere delle situazioni, ho cambiato mercato completamente e i risultati stanno venendo. A dicembre, rinnovando, ho messo dei giocatori giovani e forti di molta qualità, Pisciotto 2005, Duarte 2006, Carta 2007, tutti giovani di grande qualità. Sono andate via ragazzi splendidi con tanta esperienza, però ho preferito prendere giocatori che hanno più fame, più voglia di andare avanti e proporsi nel calcio dilettantistico. Io ho una sensazione che ho vissuto 16 anni fa, ero sempre io il direttore sportivo, ti posso dire che sto provando emozioni nuove perché oggi siamo una società pronta eventuale a fare la Serie D, non che 16 anni non eravamo pronti, perché 16 anni è stata una favola bellissima perché fatta in maniera diversa, tutti quasi locali. Ora, diciamo che grazie alla nuova proprietà, grazie ai nuovi dirigenti c'è una struttura importante dove tu puoi lavorare in maniera diversa con tanta professionalità. Allora, sono sensazioni positive perché ci siamo meritati questo traguardo, i ragazzi e lo staff tecnico hanno fatto un lavoro eccezionale ed è giusto che arriva il risultato che è arrivato. Siamo tanto orgogliosi perché sono dei ottimi ragazzi, sono persone per bene e soprattutto professionisti nel lavoro e hanno dimostrato sul campo di meritare questo bel traguardo. Intanto io devo ringraziare i tifosi perché sono stati eccezionali, ma non solo domenica che erano presenti in tantissimi, c'erano quasi 2000 persone, ma sono stati presenti fin dal primo giorno, hanno creduto al progetto anche quando le cose non andavano bene e questa è la forza del nostro gruppo. Ecco. Siamo uniti, società, squadra, tifosi, c'è una bella sensazione. Il Camerot adesso è una bellissima realtà organizzata, umile, perché l'umiltà fa parte del nostro essere, pensiamo partita dopo partita, quello che ci dà il campo ci prendiamo. Se dovesse arrivare la Serie D siamo prontissimi, non siamo pronti, è diverso, siamo prontissimi, però siamo anche consapevoli del fatto che è un cammino difficile e che noi accettiamo sempre il riscontro del campo, quindi siamo pronti a tutto. Penalty Awards, dove il talento diventa storia. È una settimana emozionante, la stiamo vivendo nei migliori dei modi. Il mio ritorno dopo 4 giorni di squalifica, i ragazzi me l'avevano promesso e l'hanno mantenuto. Quest'anno per me personalmente, tra infortuni e squalifiche, è stato un pochettino travagliato, ma quello che conta è il gruppo, la squadra, e se ne hanno dimostrato di avere gli attributi. Il mister, tutto lo staff, i miei compagni di squadra che oggi, prima dell'allenamento, ci siamo chiusi, il mister mi ha fatto parlare, ho detto 2 parole ai ragazzi che sanno loro, e quello che ho detto lo penso veramente, perché sono dei ragazzi magnifici veramente. Giocare o non giocare per me a 39 anni, non dico che mi fa piacere, però per me raggiungere l'obiettivo con il mister, con il presidente Coffa, con la società, è qualcosa di incredibile. Poi farlo con questa gente, con i miei tifosi, perché ormai sono diventati i miei tifosi. Io questa piazza ormai la amo e sanno l'amore che provo per i miei tifosi, per la gente di Avola. E farlo, chiudere la mia carriera, o qualche anno ancora, vediamo, lo decidiamo col mister Attilio, vediamo che cosa ne pensa. E chiuderlo in bellezza per me sarebbe il massimo. Però ti ridico che farlo qua, con la mia gente, con i miei tifosi, sarebbe qualcosa di incredibile, però facciamo passo dopo passo, pensiamo a domenica che è una partita difficilissima, il mister già ha analizzato la squadra avversaria e non è per niente facile, arrivare alle fasi nazionali non penso che siano gli ultimi arrivati, quindi la stiamo preparando nei migliori dei modi
sperando veramente di fare punteggio pieno domenica e poi andarcela a giocare lì a viso aperto come facciamo noi di solito. Ti assicuro che il nostro mister già da una settimana li studia benissimo, quindi sapremmo tutto di loro. Noi vediamo dei video, giustamente è un'altra regione, un'altra squadra, però domenica faremo una grande prestazione perché ce lo meritiamo, se lo merita questa gente, ripeto, se lo merita la società che non ci fa mancare nulla e niente, speriamo bene. E giustamente in casa abbiamo la spinta del nostro pubblico, poi andiamo fuori casa, giustamente là troveremo una bolgia come loro la troveranno qua domenica. Ma sono partite secche, noi ci giochiamo la vita, ci giochiamo tutto, quindi sarà una partita bella sicuramente. E domenica sarà non una bolgia, di più, quindi niente, forza Apola e basta. Segnate questa data, mercoledì 27 maggio, la data ufficiale della presentazione delle nomination della 13ª edizione dei Penalty Awards 2026. Di scena a Caltanissetta, il 16 giugno alle ore 16 con ingresso gratuito presso il Teatro Regina Margherita. Per intanto vi aspetto mercoledì sul canale 19 di TVM Palermo alle 15:30 e sul canale 15 di 7 Gold alle ore 19:20. Appuntamento da non perdere. Penalty Awards, dove il talento diventa storia. Benvenuti da Giada Immobiliare. La professionalità come punto di partenza, la qualità dei servizi come riferimento essenziale. Tutto questo è Giada Immobiliare di Giuseppe D'Antonio. Servizi di compravendita ed affitti, supporto per concessioni mutui e consulenza finanziaria ed inoltre assistenza a partecipazione ad aste giudiziarie e consulenza tecnico-legale. Giada Immobiliare, via Etnea 734, Catania. Info 095 61 74 981 oppure 095 61 74 973. Visita il sito con le nostre proposte www.giada-immobiliare.it. Giada Immobiliare, insieme a te per comprare e vendere. Penalty Awards, tutto il meglio del calcio dilettantistico siciliano in un'unica grande serata. Il galà del calcio nostrano va in passerella con la premiazione dei migliori dirigenti, i migliori tecnici, i migliori atleti della stagione calcistica. Una serata esclusiva con il gotha dirigenziale e sportivo del calcio siciliano, le eccellenze dello sport, del giornalismo e dello spettacolo. Penalty Awards presenta Ettore Tortorici. Juve manna l'ambasciata fu dell'angelo portata alla figlio di Dio Padre e Maria fu fatta madre vergine e casta fusti Maria io mi consolo assai puttia vergine e casta fusti Maria io mi consolo assai puttia rai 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 rai
e pi la gioia partiste con fretta e annunciallo a Santa Elisabetta. San Giovanni ancora non era nato, fu per voi santificato. Vergine e casta, fusti Maria, io mi consolo, assai tuttia. Vergine e casta, fusti Maria, io mi consolo, assai tuttia. La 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 la. La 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 la. Bello frutto, Maria viti affari, lo verbo eterno incarnato con voi. Partorisci come una gran signora, senza avere né toglie né dolore. La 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 la. La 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 la. Dio vi manna l'ambasciata, fu dell'angelo portata, cala un figlio di Dio Padre e Maria. Fu fatta madre, vergine a casta, fusti Maria, tutti mi consolo. Assai così adesso è cielo, gine casta, fusti Maria, io mi consolo, assai così. La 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 la. Grazie a voi Ettore Tortorici. Luigi Di Pino. È tradizione al premio Anastasi aprire la serata con la musica popolare e lui è veramente un grandissimo personaggio, uno dei cantastorie più famosi nel mondo. Non per niente questa sera prende un premio inerente a questo suo meraviglioso percorso. Con te ci rivediamo dopo perché ci sarà un altro momento, vedo che è coinvolto il pubblico. Luigi Di Pino, eccoci giunti anche per quest'anno a questa nuova edizione del premio regionale Pietro Anastasi. Ancora una volta l'evento vuole soprattutto ricordare la figura straordinaria di questo campione siciliano, di questo campione catanese che ha vissuto degli anni meravigliosi sia con la nazionale ma soprattutto con la Juventus. Però è anche vero che il suo carattere, la sua determinazione è stata certamente fondamentale poi per la crescita di tantissimi altri calciatori. Questa sera ancora una volta lo vogliamo ricordare con questo premio giornalistico un po' particolare perché sono 3 sezioni che tra virgolette gareggiano, però è anche vero che tra giornalisti non si gareggia mai, però in questa occasione un po' anche per giocare abbiamo suddiviso il tutto in 3 sezioni con 3 vincitori: la sezione giornalisti di carta stampata, la sezione giornalisti radio, tv, web e poi infine la sezione giornalisti sportivi. Pochi come lui hanno dimostrato che il gol è anche una questione di velocità, di riflessi, di gambe, di pensiero. Forse solo la Juve, nei confronti di Pietro Anastasi, ha saputo essere più rapida, perché per averlo tra le proprie fila ha bruciato sul tempo la concorrenza in maniera assolutamente sorprendente. Il fatto risale all'estate del 1968. Pietro è un ragazzo di 20 anni, destinato a vivere da protagonista quei mesi perché sarà lui a segnare il primo gol nella finale dell'Europeo contro la Jugoslavia. Piace alla Juventus, che ha avuto modo di assaggiarne le qualità in una gara incredibile dove Anastasi trascina il suo Varese a una vittoria clamorosa sui bianconeri, 5-0 e tripletta del giovane bomber assolutamente imprendibile. L'Inter ha messo gli occhi su di lui, lo fa giocare in un amichevole, ma nell'intervallo gli fanno sapere che la Juventus lo ha acquistato. È il vivacissimo Anastasi che infila con un gran tiro da oltre 20 metri la rete vicentina. Pur di averlo, Gianni Agnelli ha offerto una fornitura di compressori per frigoriferi a Borghi, patron del Varese e dell'Ignis. Per Pietro è la realizzazione di un sogno, lui, catanese juventino dalla nascita. Il passo per diventare un idolo del popolo bianconero è breve. I siciliani presenti in Curva Filadelfia vedono in lui il simbolo della loro integrazione a Torino
e a suon di gol fa innamorare talmente la gente che nei distinti centrali compare uno striscione eloquente: Anastasi Pelé Bianco. Ospite nella quarta edizione del premio regionale giornalistico Pietro Anastasi, il direttore del quotidiano La Sicilia, la nuova Sicilia che ci piace perché è veramente rampante. Forse rampante come Pietro Anastasi? Ma speriamo di ottenere gli stessi successi di Pietruzzo. Il giornale ha 80 anni di storia che stiamo rinnovando, adeguandoci al mercato, ai mercati, alle piattaforme. Il giornale prima era il luogo delle notizie, adesso deve essere qualcosa di altro. Deve essere È vero, è un po' cambiato. Anche qualcosa di altro, certo. Cioè un luogo di incontro, essere presenti sui social per portare la nostra professionalità anche laddove magari ce n'è di meno e quindi provare a coinvolgere i ragazzi attraverso un'informazione di qualità, che non è solo quantità, che non è solo pancia, ma è anche testa. E questa è una sfida che ci accompagna con lo stesso entusiasmo di sempre. È una sfida che è partita bene però, col piede giusto, perché i risultati credo siano già palpabili. Sì, sul web prima avevamo una posizione più defilata, adesso siamo molto più centrali. Il giornale cartaceo è tornato in edicola a Roma e a Milano, sì. È sul tavolo della Camera del Senato. Anche sul tavolo di Fiorello. Anche sul tavolo di Fiorello, che ci accompagna in maniera con la spontaneità che gli è propria. Da siciliano. Da siciliano, da lettore, lui, il padre, la madre di Augusta, da sì. attento lettore, ci accompagna ogni tanto. È con vero. Abbiamo riaperto una redazione fisica a Palermo. Bene. E siamo in attesa di aprire la nostra nuova sede, che vuole essere non soltanto un ufficio pur accogliente, ma vuole essere un luogo della città, un luogo aperto alla città, e stiamo lavorando in tal Insomma, senso. tantissimi progetti, però lei qui stasera come eccellenza giornalistica, legando il suo nome a questo premio, a questa figura di Pietro Anastasi, un suo personale ricordo su Pietro Anastasi. Allora, io Pietro sicuramente Anastasi, ci sarà. Sicuramente sì, non ho mai avuto il piacere di incontrarlo, ma ricordo che quando arrivava in redazione una notizia che riguardava Pietro, Anastasi, i nostri vecchi maestri Pippo Garozzo, Luigi Prastinezza, storici, Michele Tosto, sulla scia del grande decano di Giovanna Voggia, c'è una notizia che riguarda Pietro Anastasi, quindi smontiamo la pagina e si ricomincia tutto da capo. La smontammo anche quando arrivò la brutta notizia. Più brutta, ma ricordo che Anastasi ci accompagnava in redazione ieri, oggi ci accompagnerà anche domani, perché Pietro Anastasi non è stato soltanto un giocatore di calcio, ma è stato uno dei simboli della Sicilia che può, che riesce, che ha successo. Partiamo subito con la sezione dei giornalisti di carta stampata ed invito qui sul palco, per quanto riguarda la provincia di Caltanissetta, Gandolfo Maria Pepe, per la provincia di Ragusa invece Maria Carmela Torchi. Quarta edizione del premio giornalistico regionale Pietro Anastasi. Siamo con Gandolfo Maria Pepe. Intanto un primo pensiero su questa manifestazione e soprattutto un pensiero su Pietro Anastasi. Grazie a te intanto, è veramente un piacere essere qua in onore di questo grande campione che credo che lo stesso livello Schillaci sia uno solo il più importante attaccante che abbiamo avuto in Sicilia. È vero. E quindi dico, purtroppo non ci sono più nessuno dei due, quindi un saluto. Tutti e due mandiamo lo sopra, sia Pietro Anastasi che Totò, e Pietro ha fatto la storia del calcio italiano, non quello siciliano. Qualcuno se l'è pure dimenticata questa cosa, eh? È stato pure sfortunato con quella mancata partecipazione al mondiale, perché altrimenti credo che intanto lo avrebbero ricordato ancora di più di quello che merita. È vero. E invece così, diciamo, è più rimasto più fede juventina, dico, ma in realtà è stato veramente un grandissimo del è nostro un'icona calcio. del calcio italiano, ma in questo caso anche un'icona in un certo senso del calcio siciliano, perché insieme a Schillaci hanno veramente lasciato un segno indelebile. Un mito senz'altro, e soprattutto a me piace ricordarlo anche che è stato uno dei grandi giornalisti, perché nelle TV lombarde andava spesso a raccontare di Juve, di Inter, quindi benché la mia fede in sia maniera diversa, schietta, in maniera schietta, non scontando niente a nessuno, come forse era
la forza del suo personaggio, il fatto che l'ha reso così immortale anche dopo, credo che sia soprattutto dovuto al suo Ma tu carattere hai un schivo. ricordo personale sulla figura di Pietro Anastasi? Forse qualcuno ti avrà pure raccontato qualche sua importante partita. Sì, no, io ricordo che c'era mia zia che mi raccontava sempre di questo campione che mi faceva sognare veramente la domenica, con alcuni gol veramente pregevoli fatture. E c'erano tanti juventini in quel momento e quindi tanti veramente hanno amato Pietro Anastasi e merita di essere ricordato, e complimenti per aver ideato questo premio. Già essere qua e avere vinto. Che bella cosa che dici. Essere in nomination per un premio così importante, per un campione così, è bello. Quindi abbiamo già vinto, ci vediamo allo spettacolo, ci vediamo alla serata e poi vediamo che succede. Maria Carmela Torchi, dalla provincia di Ragusa, giovanissima. È anche vero che però di Anastasi non conosce tanto, però ho scoperto, me lo hai detto tu poc'anzi, che hai un piccolo aneddoto forse da raccontarci. Sì, a te la parola. Sì, intanto grazie per questa occasione, per essere qui anche per rappresentare la provincia di Ragusa. Per me è un onore rappresentarla. E sì, quando ovviamente ho raccontato a casa di questa nomination. Qualcuno ti ha raccontato qualcosa? Sì, qualcuno, mio suocero che giocava a calcio, quindi nella Don Bosco a Modica, quindi tantissimi anni fa, ha avuto il piacere di scontrarsi anche in campo con Pietro Anastasi, che allora giocava nella Mastrignana, era lì agli esordi, insomma agli inizi, però ecco mi ha raccontato questo incontro che è stato proprio, diciamo, per lui anche un momento per ritornare. È un ricordo che porta certamente nel proprio cuore. Con grande piacere, perché poi si sa anche negli spogliatoi c'era la possibilità comunque di incontrarsi e mi ha detto che già da allora si capiva insomma la stoffa di questo giocatore, ma anche la serietà sia in campo insomma che fuori. Infatti queste doti sono state da sempre le caratteristiche della figura di Pietro Anastasi e noi abbiamo cercato di rapportarlo il tutto nel comportamento dei giornalisti che gareggiano in questo premio, cioè la grinta, la determinazione, la correttezza, ma soprattutto la libertà. Tu sei una scrittrice tra l'altro e quindi penso che di libertà per me è fondamentale in questo lavoro, per me nella mia vita essere libera, poter dire quello che penso, non è sempre facile, però ci provo e quindi anche se a volte mi scontro un po' con alcune difficoltà del caso, però cerco di farlo sempre, perché credo che i nostri lettori, i nostri ascoltatori, insomma se radio, tv, meritano di sapere come stanno le cose. Noi abbiamo il dovere di raccontare la verità. Sempre in maniera schietta. In maniera schietta. Io fra l'altro, ripeto, ti ringrazio perché credo che oggi come oggi sapere che c'è un premio così importante dedicato a questa categoria che viene spesso maltrattata, diciamo pure, credo che sia insomma veramente anche una piccola soddisfazione, quindi grazie per quello che fai. Grazie a te per essere con noi questa sera. E adesso apriamo questa busta per quanto riguarda la sezione giornalisti di carta stampata. Premio giornalistico regionale Pietro Anastasi, prima sezione giornalisti carta stampata, Maria Carmela Torchi. Benissimo. Allora arriva il riconoscimento per Maria Carmela. Per il secondo anno consecutivo la presenza del senatore Enzo Bianco. Siamo contenti anche perché lo sappiamo da sempre, lei è un super tifoso di Pietro Anastasi. Voglio sottolineare i due aspetti. Che si tratti di uno dei migliori calciatori che l'Italia abbia avuto. Questo lo sappiamo tutti. È come dire che l'acqua è calda e calda. Bravo, giusto. Naturalmente, come dire, poi ci sono variazioni, c'è chi è contento di questo, c'è chi ne soffriva, come è naturale, no? Per ragioni di tifo. Ma quello che voglio dire è che oltre che un grandissimo calciatore, eclettico, disponibile a interpretare il calcio anche in un modo molto moderno e insieme tradizionale. Romantico anche. Contemporaneamente rispetto a questo io ne ho un ricordo personale straordinario ed è la ragione per la quale mentre ero sindaco di Catania io pensavo che la nostra città, e anche tuttora lo penso, lo debba ricordare e onorare e ci sarò sempre. È vero, è vero. Turco comunque a Catania, Pietro Anastasi è veramente una delle glorie della città. Sportive
è una persona umanamente da non dimenticare. È vero. Per me sarà un dovere, perché penso che qualunque siciliano che abbia un ruolo di rappresentanza, che è stato sindaco, ministro, altre cose, ma anche un siciliano che ama la sua città, ha tutto l'interesse di alzare il livello di visibilità e di ricordo di una persona come Anastasi, e quindi mi impegnerò con tutte le mie forze perché gli sia dedicato un luogo appropriato. Perfetto. Può essere un impianto sportivo, può essere una piazza, può essere un luogo soprattutto dove ci sia vita e dove ci sia vita per i ragazzi, perché Petru è un modello per i nostri ragazzi. Petruzzo, come viene ribattezzato, trascorre 8 stagioni alla corte della vecchia signora. Dopo aver vinto 3 scudetti se ne va nel 1976 in uno scambio con Boninsegna dell'Inter. A pesare sono le troppe incomprensioni con l'allenatore Parola e il rapporto si chiude. Ma il feeling con la sua gente non si chiude certo con il distacco. Il 30 aprile del 1979, con il suo Ascoli, viene proprio a Torino a realizzare il suo 100° gol in Serie A. Beh, Francesco Santocono è sempre molto vicino a tutte le iniziative di Play Village, non può mancare neanche in questa 4ª edizione del premio giornalistico regionale Pietro Anastasi, e sappiamo che feeling personale hai nei confronti anche della famiglia Anastasi. Prima con Gianluca, adesso anche con la signora Anna, a dimostrazione che questo connubio diventa sempre più stretto e più vincente. Sì, è vincente, è sicuramente vincente. La famiglia Anastasi è una famiglia meravigliosa, siamo tutti qui a ricordare un uomo straordinario, un uomo che ha regalato alla sua città, alla sua terra un'importanza straordinaria in tutto il mondo. Ricordiamo sempre che Anastasi ha portato il nome di Catania in tutto il pianeta, e quindi questa manifestazione, questo evento di Play Village, come tutti gli altri eventi di Play Village, si distingue per un attaccamento al territorio. E ci piace perché, come al solito, tu sei sempre presente, perché sei anima di suggerimenti e di conoscenze sotto questo punto di vista. Hai un ricordo personale di Pietro Anastasi, anche seppur tu non abbia vissuto specificatamente il suo momento di carriera calcistica, perché sei molto più giovane, quindi... No, invece sono diventato appassionato di calcio grazie a Pietro Anastasi. Quindi sei riuscito a portare anche... Che nel 1973, quando io avevo 6 anni, portava il nome della città in giro per l'Italia. Io ero orgoglioso di questo catanese, pur essendo bambino, e mi avvicinai... Giocava già con la Juve? Giocava già con la Juve, mi avvicinai al calcio, mi avvicinai alla Juve e mi fece amare questo sport meraviglioso. Lui veniva dalla zona di Piazza Palestro, i primi passi... Quartiere caldo di Catania. I primi calci li ha dati proprio lì, e poi ha dato vita a quella che era la sua passione, che l'ha portato a raggiungere straordinari livelli sportivi. Roberto Tedesco, diciamolo pure, stare qui nel contesto di un premio sportivo un po' ti appartiene, perché comunque lo sport penso faccia parte anche del tuo percorso giornalistico. E di Pietro Anastasi ne vogliamo parlare? Intanto iniziativa lodevole, proprio perché è un personaggio dello sport siciliano. Mi vengono in mente Totò Schillaci, Totò Antibo, palermitano doc, campione d'Europa. Molto spesso non si è mai profeti nella patria, nella propria patria. Purtroppo. Però ricordiamoci che tu stai celebrando un campione, un grande campione che ha portato in tutto il mondo, direi, attraverso le sue vittorie, attraverso l'appartenenza in diversi club prestigiosi. La sua determinazione. E stai facendo un'iniziativa lodevole dove dà merito a questo grande campione. È vero. Però, come dici bene tu, non si è mai profeti in patria. Purtroppo Anastasi è dovuto emigrare per poi diventare quello che è diventato. Ma non parliamo di questo, perché adesso io ho qui davanti a me Gelone nella terra di Atena, che è un libro che ti appartiene. Dacci qualche informazione su questa interessantissima produzione letteraria. Intanto grazie per le belle parole che hai detto. È un romanzo storico ambientato nel V secolo avanti Cristo,
nella Sicilia dei Greci. Oh, che bello! E ho focalizzato l'attenzione in un momento particolare, in un momento di una famosissima battaglia tra i greci di Sicilia che si coalizzano contro l'invasore che era a quel tempo il popolo dei cartaginesi. Quindi è la dimostrazione che i siciliani da sempre sono stati determinati, vogliosi di non sottostare mai a nessuno anche. È assolutamente vero, tant'è che se tu giri il mondo troverai sempre nei posti più importanti siciliani che in altre parti del mondo hanno avuto sicuramente un grande successo. Lo stesso vale a dire che i siciliani quando portano avanti i valori importanti dello sport, ideali anche della politica in generale, sono veramente dei grandi personaggi. E allora tu da siciliano giustamente dovrai portare al successo questo gelone nella terra di Atena. Noi te lo auguriamo. Grazie. Perché sei bravissimo. Grazie. Consegniamo subito il premio stampa ad Antonella Gurrieri, che ho conosciuto ma veramente tantissimi anni fa, e adesso ti trovo insomma nell'Olimpo del giornalismo femminile importante. Ti auguro un 2026 straordinario. Speriamo che sia migliore del 2025. Assolutamente. Grazie a tutti, grazie. Antonella Gurrieri, grazie Antonella. Bruno Capanna, giornalista di Videoregione, ma soprattutto anche un giornalista insomma a 360 gradi, amante del calcio e perché no, amante anche della leggenda che è Pietro Anastasi. Intanto permettimi di ringraziarti, insomma onorato, felice di essere in nomination, già questo è un grande successo, insomma partecipare ad un premio giornalistico regionale di questo livello dove ci sei tu, ti considero un grande amico e quindi insomma fa onore, anche perché viene ricordata una figura come Pietro Anastasi che non tutti, devo dire, purtroppo lo ricordano, invece è stato un punto di riferimento del calcio ma dello sport in generale siciliano. Purtroppo io ero troppo piccolo o comunque non ero addirittura nato. Mi sono arrivate esatto, le sue gesta, è stato un campionissimo, insomma poi un punto di riferimento, una persona seria, un grande commentatore TV, peccato per quel mondiale, no, che non giocò nel 70 per un infortunio. Un infortunio, peraltro assolutamente banale, ma ha lasciato la sua impronta nel campionato europeo del 1968 e poi nella Juventus, insomma in generale. Sappiamo. Parliamo di giornalismo, perché poi alla fine questo è un premio giornalistico. Quanto i giornalisti ci devono mettere di determinazione nella realizzazione di un servizio? La stessa grinta di Pietro Anastasi? Proprio così, io direi proprio così, perché appunto come dicevo prima è stato Pietro Anastasi un punto di riferimento di serietà, bravura nel suo lavoro, serietà nella vita in generale. Non c'è stato mai un episodio di gossip è vero. che è stato riportato dalle testate giornalistiche. Era anche un altro calcio, però. Ci mancherebbe, esatto, era assolutamente un altro calcio che però lo ricordiamo con piacere. Chissà se un domani ci sarà un altro Pietro Anastasi, un calciatore, una persona davvero ai suoi livelli. Diciamo che dopo Pietro Anastasi c'è stato Totò Schillaci, adesso attendiamo la nuova stella. Attendiamo questa nuova stella, ce ne sarebbe tanto bisogno, soprattutto in questo momento che la nazionale ha difficoltà. Un attaccante di questo tipo, se fosse anche siciliano e perché no catanese come Pietro Anastasi, sarebbe la ciliegina sulla torta. Per la provincia di Catania Bruno Capanna, per la provincia di Siracusa Salvo Trombatore. Credo che sia una bella soddisfazione essere presente questa sera qui nella quarta edizione del premio giornalistico Pietro Anastasi. Intanto è una soddisfazione stare con te, la cosa Grazie. Mi sto abituando e mi fa un grande piacere. Alle nostre spalle c'è un mostro dello sport, non del calcio, dello sport siciliano, qual è stato Pietro Anastasi, ricordiamoci, campione d'Europa nel 68. Nel 68. Ha giocato in nazionale.
postumo è stato inserito nella Hall of Fame d'Italia, insomma un grande personaggio, un vanto come lo stato Totò Hai qualche Schillaci. ricordo tuo personale su qualche partita di Pietro Anastasi? Ero troppo Eri piccolo, troppo giovane, lo sappiamo. Troppo giovane, però lui vestiva... Però ti è arrivato l'eco, no? Di qualche bella prestazione. Sì, ero bambino. L'unica cosa che non mi piaceva di lui era il colore della maglia. Vabbè, abbiamo capito che non sei juventino. No, però l'ho sempre ammirato perché veramente mi piaceva il suo modo di giocare, ma anche di essere uomo fuori dal campo, ma anche perché poi non è facile emergere dalla Sicilia, soprattutto in campo sportivo. A chi ci è riuscito come lui è stata veramente una cosa straordinaria. Ci sono in questo momento dei campioni che possono insomma avvicinarsi alla figura di Pietro Anastasi? Ma come calcio siciliano non Pochi. vedo nomi, magari in altri sport sì. Recentemente vicino Avolo, intendo vicino Siracusa, zona provincia di Siracusa, abbiamo un grandissimo campione del mondo che è Busa, ma lui fa tutt'altra cosa, fa karate, però insomma anche lì da una provincia come Avola sta emergendo un grande campione. Lo sport comunque non ha limiti, no? Assolutamente non ha provincia. No. Lo sport non ha provincia, se c'è il talento, se c'è il campione esce da qualsiasi parte, e soprattutto la cosa bellissima dello sport è che aggrega. Vince il premio sezione giornalisti radio TV web Bruno Capanna. Bruno Capanna, bene, sono contento anche per Salvo però, E così, mentre in casa bianconera si presume, gli altri segnano. Qui è Bettega che sbaglia. E qui invece la pennellata di Moro, la vediamo, per la 100ª rete di Anastasi. Eccola. Una festa tra vecchi amici dopo 8 minuti di gioco. Premio Sport nella 4ª edizione del premio dedicato a Pietro Anastasi, a Pietro Infantino. Beh, devo dire che sono molto contento di averti qui sul palco, sei un allenatore che secondo me fa giocare bene le proprie squadre, sei un allenatore intelligente e determinato come lo era in fondo Pietro Anastasi. Condividi? Sì, ti ringrazio per i complimenti e per l'accostamento, fa solo piacere e onore. Credo che Pietro Anastasi ha rappresentato per noi, che siamo nati negli anni 60, Bravo. Un esempio. Riferimento assoluto. Un assolutamente assoluto, perché Pietruzzo, come lo chiamavano i tifosi della Juventus, rappresentava la nostra Sicilia, la rivincita della nostra terra, no? Un giocatore che rappresentava veramente la voglia di emergere, la voglia di trasmettere questa caparbietà di crearsi un futuro importante e conoscendo la fatica, conoscendo veramente la nostra terra che in quel periodo era in grossissime difficoltà. Lui era emigrato praticamente da Catania per poi dopo raggiungere il tetto per noi del veramente mondo. ha rappresentato uno stimolo e un esempio da seguire. Il calcio era una via d'uscita, una forma per crearsi un futuro come il mio. Adesso non più così, vero? Adesso ci sono tante distrazioni, anche la situazione economica è diversa. La fame è diversa, la voglia di emergere è diversa, però credo che anche queste manifestazioni servono per ricordare che per fare in qualsiasi campo ci vuole voglia di emergere. A mio figlio gli dico la fortuna è l'incontro tra l'occasione e la preparazione. Certo, Se si è preparati credo che alla lunga e la determinazione che aveva il nostro Pietruzzo, credo che si riesce sempre nella vita. Parliamo di calcio attuale, dopo la parentesi di Favara, so che c'è qualcosa che bolle in pentola, credo che insomma prima o poi arriverà questa nuova panchina che purtroppo non ti vedrà nel girone I, chiaramente per regolamento. No, sicuramente è stata, sono andato via da Favara con il malincuore, però io sono fatto così. Io credo Sei determinato come Pietro Anastasi. Sono convinto che l'allenatore non deve essere il prodotto dell'ambiente, ma l'ambiente deve essere il prodotto dell'allenatore, deve avere la stessa mentalità, la stessa voglia, lo stesso obiettivo. Non sono stato mai
le società non l'ho mai ricattate per un contratto in essere. Io faccio la mia strada, voglio fare questo mestiere a 360 gradi e voglio che l'ambiente si rispecchi anche nel mio carattere, nella mia voglia e nell'obiettivo che uno si prefisse all'inizio dell'anno. E da allenatore non ti stai sbilanciando perché non mi hai detto se arriva a qualcosa. Allora, c'è stata sempre, l'occasione c'è sempre, te l'avevo detto l'altra volta. Però bisogna studiarla con attenzione. Non ho una società che del Lazio mi ha proposto un buon contratto, però non ho accettato perché Dario Di Dio, il mio collaboratore diretto, è andato via da Favara. Non ho accettato perché loro volevano che io andassi da solo e questo non è giusto perché c'è uno staff, il mio collaboratore, certo. No, lo staff io l'ho detto, lo staff l'accetto, però il mio collaboratore diretto che ha lasciato la mia società con me, credo che era giusto sottolineare questo. Condivido assolutamente questa tua scelta. Questa scelta mia, però ci saranno occasioni. Allora ci auguriamo tutti un buon 2026. Sicuramente sì, un buon Natale a tutti. Beh, sicuramente un premio intitolato ad un'eccellenza della nostra terra, un talento nato ai piedi dell'Etna e che ha portato il nome della nostra regione sul tetto del mondo. Come giornalisti ci siamo anche quest'anno, vedo il tesoriere dell'Ordine regionale dei giornalisti in rappresentanza proprio del nostro ordine. Questo significa che è un premio che è cresciuto e che sicuramente dà onore a chi quotidianamente svolge questo lavoro. Un premio al giornalismo tradizionale, il giornalismo fatto da colleghi che ogni giorno territorio raccontano una terra difficile come la Sicilia, ma che vive quotidianamente una sfida importante e noi abbiamo il compito di raccontarlo. L'ultima sezione, quella dedicata ai giornalisti sportivi, ed invito qui sul palco per la provincia di Agrigento Domenico Vecchio e per la provincia di Trapani Francesco Tarantino. Dalla provincia di Agrigento il rappresentante in nomination nella quarta edizione del premio giornalistico regionale Pietro Anastasi. Parliamo con Domenico Vecchio. Ciao Domenico, intanto grazie per essere qui con noi a Pedara. Grazie. La prima domanda: esiste un ricordo di Pietro Anastasi nella tua mente sportiva? Beh, ti devo dire che per me è un'icona, capitano della Juventus, sai, in Sicilia siamo tutti un po' juventini. È vero, anche troppi. E poi giocatore della nazionale italiana. Pietro Anastasi, anche se non l'abbiamo visto giocare, è sempre a leggere il suo nome, sempre nel mondo del calcio, un'icona del mondo del calcio e dello sport, quindi sì, certo, conosco Pietro Anastasi. Un esempio anche in prospettiva per i giovani che vorrebbero diventare dei campioni, ma campione non si diventa in un giorno. Un grande campione, esempio di attaccamento alla maglia, in un altro calcio, in un'altra epoca, sicuramente un esempio sempre attuale. Ci piacerebbe pensare che può arrivare un nuovo Pietro Anastasi, ma sappiamo benissimo, e tu insomma lo frequenti a 360 gradi, il calcio è notevolmente cambiato dagli anni 70 in questo terzo millennio. Ma intanto ci farebbe piacere che giocassero più giocatori italiani. Condivido. E già sarebbe qualcosa, perché vedo tanti stranieri, però una volta, ecco, ai tempi di Pietro Anastasi ancora forse c'erano pochi, 1 o 2 stranieri per squadra, ma quando c'erano gli stranieri erano i migliori giocatori del mondo, si prendevano i migliori giocatori per ogni nazione. Ora il calcio è cambiato, lo sappiamo, ma ci sono troppi stranieri, allora vale la pena prendere tutti questi giocatori che vengono da fuori quando poi ci sono dei calciatori italiani che meriterebbero di crescere e di avere il giusto spazio. Per farlo però, lo sappiamo tutti, ci vuole tempo, pazienza e bisogna dare ai giovani il giusto riconoscimento. Giusto riconoscimento anche per quanto riguarda il tuo momento giornalistico. So che in questo periodo il tuo Agrigento oggi è molto cliccato, ma dietro, come Pietro Anastasi, c'è tanta determinazione e grinta. Beh sì, grazie, c'è tanto lavoro, veramente tanto lavoro. A volte pensiamo di essere giornalisti, in realtà siamo degli operai, ci sbracciamo le mani ogni giorno per lavorare, per portare a casa risultati e numeri, però oggi credo che la logica dei numeri debba essere un po' accantonata. Oggi quello che veramente premia il giornalismo a tutti i livelli, che sia carta stampata, online, tv, eccetera, è sicuramente la qualità. Bisogna puntare molto di più sulla qualità dei contenuti, la veridicità delle notizie,
avere un po' di pazienza, siamo troppo veloci, corriamo troppo, subito vogliamo dare notizie, subito vogliamo pubblicarle, prendiamoci il giusto tempo. Corriamo più della rete. A volte pubblichiamo le cose prima ancora che succedono. I fatti devono ancora accadere, noi li abbiamo già pubblicati. No, prendiamoci il giusto tempo, ma puntiamo di più sulla qualità, perché la qualità alla lunga è quella che veramente ci paga. Dalla provincia di Trapani, Francesco Tarantino, giornalista sportivo, ma non soltanto di sport. È anche vero che nel contesto di un premio sportivo giornalistico dedicato a Pietro Anastasi c'è da dire tanto. Il tuo pensiero? Beh, sicuramente un grande onore per me essere qui quest'oggi come candidato in nomination, perché lo ritengo comunque già questa nomination un premio per quello che è il lavoro quotidiano fatto in ambito sportivo, ma non solo, ovviamente nel mondo del giornalismo. Il mondo del giornalismo che si sta evolvendo notevolmente giorno dopo giorno, con le notevoli difficoltà che tutti noi sappiamo, è inutile girarci intorno, e credo sia una cosa da non dimenticare. Ed ecco, forse ricordarci dell'abnegazione che aveva Pietro Anastasi ci vorrebbe aiutare come faro anche nel mondo giornalistico, e quindi tutto quello che è un mondo sempre più che richiede professionismo, ma che di contro i tempi sono sempre più veloci, è tutto compressato, tutto molto compressato, che poi viene diluito tra social, stampa e quant'altro, e quindi rimanere concentrati poi sulla comunicazione finale non è mai facile. Qualcuno ti ha raccontato di qualche gesta di Pietro Anastasi? Qualcosa ho visto, ma la rete aiuta in questo caso? Come è normale, non è chiaro, sono uno dei più giovani, credo, quest'oggi, e la rete aiuta a vedere qualcosa, a studiare. Per questo io parlavo di abnegazione, perché tanti racconti ci portano poi ad avere un personaggio molto chiaro, sebbene, lo dico senza, lontano nel tempo per me, perché comunque ho solo 35 anni, quindi comunque non ho potuto vivere quei momenti, però è naturale che deve essere una guida per tutti noi, anche per i più giovani. Invito la signora Anna qui sul palco, perché mi aprirà la busta dell'ultima sezione che gioca con noi nella quarta edizione del premio Anastasi, la signora Anna Anastasi. Allora, mi portate cortesemente questa busta, la busta per conoscere il vincitore della sezione giornalisti sportivi. No, poi apri direttamente e leggiamo il nome, senza magari farlo vedere, non lo facciamo vedere perché c'è un po' di suspense. Allora. Metti su gli occhiali? Ho l'età purtroppo. Allora, premio giornalistico regionale Pietro Anastasi, premio sezione giornalisti sportivi Domenico Vecchio, provincia di Agrigento. Ha fretta di emergere Pietro Anastasi. Sa che la Juventus è l'occasione della sua vita e non se la fa sfuggire. Prova ne è l'esordio in campionato con la maglia bianconera. A Bergamo trascorrono 4 minuti ed è già gol. Non solo. La doppietta che realizza nella gara con l'Atalanta lascia intendere chiaramente che l'età giovanile del nuovo acquisto si accompagna al coraggio. Pietro è tutto istinto, sente il gol, lo tenta anche in condizioni difficili. I risultati sono eccellenti, le sue realizzazioni raramente rientrano nei capitoli della normalità. Il primo grande exploit che lo rende idolo della gente è la rete che decide il derby d'andata del campionato 1968-69. Torino e Juventus sono fermi sull'1-1 per effetto delle reti del bianconero Menichelli e del Granata Combin. A 2 minuti dal fischio di chiusura, Anastasi trova il corridoio per far impazzire di gioia la curva Philadelphia. Al 41esimo il gol della vittoria juventina. Anastasi tira da lontano, Cerese ribatte e il centroavanti calcia ancora di destra. La palla schizza per terra e si infila nell'angolo. Juventus 2, Torino 1.
Il ricordo di Pietro serve fondamentale per ricevere poi dopo successivamente il giusto e doveroso tuo riconoscimento. Io lo devo accostare al nome di Gigi Riva. Chi mi conosce sa che sono un biografo di Gigi Riva, appassionato da sempre. I social hanno tanti difetti ma hanno anche un pregio che è possibile rivedere in continuazione. Ecco, ha fatto benissimo prima Mario Ricotra a ricordare l'europeo che abbiamo vinto nel 68, gol di Riva e di Pietro Anastasi, una bomba e una sciabolata. Credo che bisogna anche ricordare, forse non è una cosa come dire, che è mancata sicuramente della carriera di Pietro, quel mondiale del 70, che forse sarebbe andato diversamente se ci fosse stato lui. Che arriva al 90°, lancio di capello, guizzo di Anastasi che toglie la palla a Tomasini ed Albertosi per mandarla in rete. Rivediamo questo gol da una diversa angolazione. Si vede bene l'abile tocco di Anastasi che mette fuori causa i difensori del Cagliari. Tra le grandi performance della sua avventura in bianconero ci sono gli 8 gol realizzati nello spazio di 3 partite nel campionato 1973-74. 2 alla Roma all'Olimpico, 3 a Testa in casa e al Vicenza in trasferta. Menzione speciale giornalistica per Lucio Di Mauro, che conosco da tantissimo tempo, però è la prima volta che ci incontriamo all'interno di una manifestazione nel ricordo di Pietro Anastasi. Mentre tanti altri giornalisti sono molto più giovani di noi, sì, tu di Pietro Anastasi è impossibile che non ricordi nulla. Allora, di Pietro ovviamente sappiamo tutto, quasi tutto, e chiaramente è inutile dire perché si sa tutto quello che Pietro Anastasi ha fatto, però noi ci dobbiamo ricordare di lui e a volte ci dimentichiamo delle cose importanti che lui ha dato, che lui ci ha dato, ha portato avanti la nostra isola nel migliore dei modi, esportandola bene oltre lo stretto. Quindi Catania, ma non solo, la Sicilia dovrebbe un attimo ricordarsi di questi grandi campioni che ovviamente ci hanno onorato con la loro presenza. Non dobbiamo dimenticare di queste cose. Hai un ricordo specifico su qualche partita, su qualche situazione? Ricordo specifico no, perché è come quando tu dici a un regista qual è il miglior film che tu hai fatto. No, non possiamo dire perché sono tutti ricordi importanti, belli di Pietro Anastasi. Dobbiamo ricordarci di lui, atleta 360 gradi. Vabbè da matri quando io a lavare le panni c'è da di nostro signori ci dava un secondaggio e le passava menso di rosi e sciuri li stindia Sagno Giuseppe mentre ci avvacchiava senti a Gesù zucchi forti ciancia San Gesù Pozzo chiamava Maria veri cavoli minna salvatori zitto la mamma che ora ti piglio ti dugno la nenne che pani non ce n'è zitto la mamma ora ti piglio ti dugno la nenne che pani non ce n'è. Premio Siciliani nel mondo. E beh, al Pietro Anastasi non può mancare la figura di Luigi Di Pino, uno dei cantastorie più famosi nel mondo, un siciliano doc come lo era Pietro Anastasi, che insomma ha divulgato la cultura del calcio, mentre invece tu da sempre divulghi la cultura della musica popolare, della musica folk. Sei contento di essere qui questa sera e soprattutto di ricevere questo riconoscimento? Sono onorato, sono onoratissimo. Ognuno nel suo campo abbiamo portato avanti il nostro argomento, quindi Pietro è stato veramente un grande. Io quando ero veramente piccolino lo seguivo nella Juve, lo seguivo nella nazionale, certo. Anch'io giocavo al calcio, quindi ho giocato anche ultimamente, quindi mi appassiono, lo seguo, quindi ne capisco qualcosa. Bene. Sì, sono dei vostri. Ecco, benissimo, dei nostri, benissimo. Ecco.
Però diciamo poi nel mio filone anch'io ho girato il mondo, quindi nel mio piccolo in particolare musica popolare e cantastorie. Ecco, infatti specifichiamo bene questa particolarità. Essere cantastorie vuol dire raccontare comunque anche le tradizioni. Esatto, raccontare le tradizioni e raccontare le storie. Quindi noi in Sicilia abbiamo dei canoni ben precisi, tra i quali c'è l'uso del cartello dipinto, è vero, che io stesso dipingo, quindi bisogna seguire quelle regole, quei canoni per essere un cantastorie siciliano. È una tradizione immortale, direi. È immortale perché da sempre c'è stata la gioia di raccontare, si raccontavano le situazioni di caccia attorno al fuoco quando l'uomo era primitivo, poi si cominciò ad incidere dentro le caverne, e ogni cultura ha il suo stile, ha il suo modo di raccontare, ha sempre avuto il suo cantastorie. In Sicilia abbiamo il nostro. Ecco, in Sicilia per esempio adesso tu racconti ancora le storie del passato o dentro ci metti anche un po' di modernità? Allora, tutto si evolve, quindi nulla rimane uguale. Giusto. Per cui io, pur attingendo al passato, però ho innovato in tante situazioni e scrivo le mie storie con le mie musiche, con i miei cartelloni, su qualsiasi argomento, dico qualsiasi argomento, qualsiasi storia, in particolare scrivo le storie delle persone comuni, quindi se c'è un matrimonio, e ce ne sono tanti. Ognuno di noi ha una storia densa di emozioni, quindi nel momento in cui questa storia viene raccontata è sempre un toccasana per l'anima. La madonnuzza, quando io alla fera, lo bambinetto ciancia per la bannera, sua madre ci ha accattato lo tamburino, le cerche d'oro, le lazza d'argento, le mazzolette di cristallo fino, l'angelo ci disse, bambinetto suona, quanto sentiamo sto suono di vino, c'ero le tre mesi a cavallo, ci dissero di qua, sto pecceretto è lo figlio di Maria, tagliatelo che bello, figlio di Maria, che bello il figlio di Maria, tagliatelo che bello è lo figlio di Maria. Bello lo figlio di Maria, tagliatelo che bello lo figlio di Maria, tagliatelo che bello lo figlio di Maria, tagliatelo che bello figlio di Maria, tagliatelo che bello. Noi siamo alla fotografia finale di questa bellissima serata dedicata a Pietro. Poi mi monto la testa. No, ma che non è vero, tu non ti sei, secondo me non ti sei mai montata la testa. Eccola qui. Questo è il... Sempre io, guardate. Guarda, facciamola vedere al pubblico. Sono io, Avevo solo 2 o 3 anni meno di adesso. Ma siete bellissimi qui, veramente, è una fotografia che abbiamo trovato ed è venuta bellissima. Bella, sì. Sono bella anch'io, pensa a te. Si è emozionata. Sì, bella, veramente. Allora, senti Anna, abbiamo chiuso la serata, facciamo un passo poco più avanti perché vogliamo abbracciare tutti, ringraziarti intanto per essere venuta qui a Pedara, a Catania, in Sicilia, per onorare la figura di Pietro che tu onori sempre ogni qualvolta si parla di lui. No, io sono onorata di essere qua adesso tra tutti gli amici, perché per me siete tutti amici. Solo il fatto che battete le mani per Pietro, per me siete amici e siete nel mio cuore. Vi ricorderò sempre comunque, ogni volta che verrò venite a salutarmi e voglio bacio ancora io. Grande! Anna, ti ringrazio. Allora, appuntamento al prossimo anno. Grazie tante. Ci contiamo. Grazie anche a te. La madonnuzza, quando io alla fera, lo bambinetto ciancia per la bannera, sua madre ci ha accattato lo tamburino, le cerche d'oro, le lazza d'argento, le mazzolette di cristallo fino, l'angelo ci disse, bambinetto suona, quanto sentiamo sto suono di vino, c'ero le cerre mesi a cavallo, ci dissero da qua, sto pecceretto è lo figlio di Maria, tagliatelo che bello, lo figlio di Maria,
tagliatelo che è bello, è lo figlio di Maria, tagliatelo che è bello, figlio di Maria, tagliatelo che è bello, figlio di Maria, tagliatelo che è bello, lo figlio di Maria, tagliatelo che è bello, lo figlio di Maria, tagliatelo che è bello, figlio di Maria, tagliatelo che è bello. E con l'applauso della famiglia Anastasi, abbraccio a tutti e andiamo alle nostre case. Luigi Di Pino! Grazie Luigi!